Ciao bellissimi, buongiorno, giorno 86. Sono le 9 meno un quarto e ripartiamo adesso da Marciac. Ieri alla fine abbiamo fatto una tappa da 20 km per compensare quelle da 32 e 28 dei giorni prima. E oggi probabilmente faremo un'altra tappa abbastanza breve perché vogliamo fermarci nel prossimo paese che è Maubourguet, dove ricaricheremo le powerbank e passeremo anche un po' di tempo a riposare. Queste ultime notti abbiamo dormito un po' pochino e male nella tenda. Stanotte ci ha svegliato un elicottero che è passato sopra il bosco dove dormivamo, ma vicino, cioè faceva un rumore fortissimo. E un'altra cosa, che chi non ha visto il video precedente, si è rotto uno dei pali della tenda ieri sera e quindi abbiamo passato più di un'ora a trovare un modo per sistemarlo e ha retto. Stanotte ha retto molto bene e da come l'abbiamo sistemato secondo me reggerà ancora qualche giorno. Quello è l'elicottero che ci ha svegliato stanotte. Abbattilo Marta! È lui! Andiamo! Ehi. E poi c'è anche un spazio che possiamo fare tipo. Salve signora. Sapevate che da noi le mucche si chiamano Carolina, o meglio la mucca diciamo più tipica è Carolina, qua invece è Margherita. Marguerite. Ore 12:30 e siamo a Maubourguet. Siamo esattamente nei tempi prestabiliti, ma siamo molto più affamati di quanto ci aspettassimo. Oggi penso che ci fermeremo in un ristorantino. Davvero? Oh, ti amo tanto! Facile così, troppo facile col cibo. Ok, questo paesino sembra un po' deserto, cioè è pieno di macchine ma Non si vede nessuno. nessuno. Ok, abbiamo trovato un posticino, ci siamo seduti e abbiamo anche la presa di corrente per la powerbank. Ci hanno consigliato una zuppa di anatra e verdure che è tipica di questa regione, quindi siamo curiosi di provarla. Ma mi pare. Ma ce n'è un sacco. Ah, c'è anche il limone. Buona. Il mio è perfetto. Wow. Voglio mangiare. Ore 3 abbiamo finito di mangiare e purtroppo il locale stava chiudendo e non abbiamo potuto approfittare del posto per continuare a caricare le powerbank e per fare un po' di video. Quindi adesso andiamo a fare la spesa e ripartiamo, andiamo a terminare i chilometri di oggi e ad accamparci, così poi abbiamo il tempo di riposare in mezzo alla natura. Ok, sono le 4:20, ci siamo fermati un po', abbiamo rincontrato Monique che ci ha raccontato un po' di cose, poi faccio il riassunto. I can feel a lot of good things between you two. Ok? Au revoir, buon cammino. Sono le 5 e ripartiamo. Abbiamo salutato Monique, adesso salutiamo anche Malborghetto e andiamo alla ricerca di un posto per stanotte. Ah, non vi racconto tutto ciò che ci ha raccontato Monique, ma condivido solo il consiglio che ci ha dato, e cioè quello di, quando arriveremo sul cammino, di non aspettarci niente, di prendere quello che viene, di vivere il momento e scoprirlo man mano. Che spettacolo! Siamo arrivati in questo piccolo borgo pensando di dover camminare ancora un po' per uscire e trovare un posto per la notte, invece c'è proprio scritto che questo paese, questo piccolo paesino, ci accoglie lungo il nostro cammino di
Compostela e che in questo parco c'è proprio un'area da bivacco dove possiamo fermarci, ci sono i bagni, c'è un posto per i bambini, per lo sport, per allenarci a camminare. È perfetto, ci alleniamo a camminare. Aspetta, adesso bisogna sapere se è aperto, se c'è spazio e se dobbiamo pagare qualcosa. Penso che sia questo parco. Sì, è proprio questo parchetto. Laggiù in fondo c'è il bagno, qua c'è la pista di atletica, adesso ci alleniamo un po'. E là abbiamo un tavolino per fermarci a mangiare. Spettacolo. E il bagno sembra anche bello pulito, con tanto di carta igienica. Qui c'è perfino un piccolo lavandino dove possiamo lavare le cose. Ottimo, oggi si dorme facile. Avevamo proprio bisogno di riposare in un posto tranquillo. Ah, l'acqua è... Bollente. Sono le ore 8:20, abbiamo lavato i vestiti, ci siamo sciacquati un po' noi, abbiamo montato la tenda e il vicino, cioè le persone che abitano qua di fronte, ci hanno detto che ci preparano delle uova sode, carinissimi. Hai fatto la spesa? E loro hanno dato anche dei pomodorini del giardino. Che cari. Guarda. E le hanno anche cotte per noi. Prima ci hanno chiesto se volevamo delle uova. Noi abbiamo detto di no perché non potevamo cuocerle e allora ce le hanno cotte loro. Bellissimi. Buon appetito! Buon appetito. Eccoci, ciao bellissimi, sono le 00:20 e mi sono dimenticato di fare il video di buonanotte, quindi adesso ho smesso di fare video, stavo facendo un po' di editing intanto che Marta sta già nannando. Adesso mi sa che anch'io mi piazzo nel sacco a pelo e mi faccio una bella dormita. Grazie per essere venuti con noi anche oggi. Buonanotte. Buongiorno, giorno 87. Giorno 29. Questo posto è veramente perfetto, a parte il tavolino, lo spazio per la tenda, gli alberelli, il bagno, il lavandino, ma qua di fronte c'è un piccolo alimentare, così possiamo comprare qualcosa adesso per mangiare a colazione e a pranzo, e Marta voleva proprio mandare delle cose a casa e proprio accanto all'alimentare c'è la posta. Abbiamo preso una specie di budino, yogurt al cioccolato, crema al latte dei Pirenei. Com'è? Oh, non è buono per niente. Quindi scommetto che non serve che io lo mangi. E infatti, lascia io mi sacrifico per te. Sembra proprio budino. Ok, è l'una. Marta ha spedito a casa circa 1,5 kg di cose che non le servivano, il che è ottimo perché il suo zaino era fin troppo pesante. E adesso credo che mangeremo qualcosa. Abbiamo provato a prendere questo, un prodotto regionale che è tipo, sono fette di carne di anatra. Siamo stra curiosi di assaggiarlo. Poi abbiamo una baguette tutta storta che era l'ultima rimasta. Non è storta, è così. È fatta così? Sì. Non l'avevo mai vista così. E poi ovviamente pesce e le uova sode che ci hanno dato ieri sera. È buona, è molto saporita e ha un sapore che non avevo mai sentito, una carne molto particolare, è molto grassa. Sì, vai con la mano. No, questo no. Shut up. Non so se essere ammirato o disgustato. È buonissimo. Ore 7, abbiamo passato il pomeriggio a riposare e fare video, faceva caldissimo, camminare oggi sarebbe stato veramente da morte e sofferenza come la settimana scorsa che c'erano 38 gradi e adesso
abbiamo fatto una sorta di doccia nel lavandino, però stiamo vedendo che il cielo si sta ingrigendo e rannuvolando. Per stanotte mettevano pioggia, ma era ancora tutto in dubbio. Adesso mi sa che si sta pian piano realizzando. Chissà se siamo abbastanza protetti e riparati. La tenda è esattamente nella stessa posizione di ieri. Siamo sotto un albero, solo che è un alberello, quindi qua se dovesse piovere bene comunque l'acqua ci prende. In compenso su questo terreno sono riuscito a piazzare bene i picchetti e il telo sopra è bello tirato, quindi non dovrebbe toccare quello inferiore e quindi non dovrebbe passare l'acqua e l'umido all'interno della tenda. Il paletto rotto invece si sta comportando bene, sia stanotte che la notte precedente non ha dato segni di debolezza. Sembra che abbiamo trovato un'ottima soluzione. Ore 8:15, in realtà anche il nuvolo sembra essersene andato via, quindi giornata super relax. Adesso mangiamo le poche cose che ci sono avanzate e non avevamo programmato di restare anche per cena, quindi abbiamo pesce, un uovo, un pomodorino e insomma un po' di rimasugli. E poi penso che andremo a nanna e domani ripartiamo presto. Gnam gnam. Buongiorno bellissimi, è il giorno 88. Stanotte ci siamo svegliati verso mezzanotte e mezza, l'una, che si stava avvicinando un grosso temporale, c'era un sacco di vento. È l'una e sembra che la pioggia sia molto vicina per adesso è arrivato il vento e la tenda fa un rumore strano. E i tuoni in lontananza, ma a quanto pare non ci ha raggiunto, infatti stamattina è tutto perfettamente asciutto, il terreno è un po' bagnato, ma vuol dire che ha fatto veramente giusto qualche goccia. Meglio! Oggi ripartiamo, dovremmo raggiungere un paese già durante la mattinata. Aggiornamento sulle vesciche di Marta. Ne ha 2? Solo 2? Sì! Solo 2! Yay! Hip hip hip! Io invece vesciche 0 e ho un dolore sempre alla schiena che è latente, ogni volta a fine giornata lo sento di nuovo, e Marta invece sulla spalla, in particolare la spalla destra. Sono le 9:30, ripartiamo dalla Hit to Pierre che ci ha ospitato per un giorno intero e andiamo in direzione di Vidus. È mezzogiorno e abbiamo raggiunto Longueuil. Abbiamo superato Vidus, che è il paese di cui vi parlavo, ma siamo stati in mezzo ai campi esterni, quindi non c'era molto da filmare. Adesso invece faremo una bella pausa pranzo, abbiamo percorso i primi 10 km della giornata. Longueuil. Questi tetti mi ricordano un po' l'Alto Adige. È l'1:45 e abbiamo trovato il posto perfetto per fermarsi a pranzo. E abbiamo anche la fontana dell'acqua. Mangiamo! I'm ready! Ci siamo sbizzarriti. Abbiamo pranzo, cena e colazione. Buon appetito! Ore 4:30, ripartiamo, abbiamo poltrito un po', abbiamo riposato. Ho caricato ben 3 video su YouTube. Ed è stato lunghissimo! Sì, non finiva più. Però dobbiamo approfittare della buona connessione che troviamo quando la troviamo. E c'è anche un ulteriore upgrade sul nostro bastone che non mi ricordo se vi ho detto, ma si chiama Marcello. E questa è Marta che cerca di approcciare un gatto, tentativo 247. Beh, che dire, finora sta andando tutto molto molto bene. E siamo a Peire-Longueabos.
Oddio. Secondo te? Troveremo la mamma di chi però? Ma no, non la mamma. Cos'è mommy? Ah, io stavo pensando tipo la mummia. Mamma mia che contrasto orribile! Cioè, questo cubo, ti piacerebbe vivere lì? No. Ed è il tentativo 248. Ore 6:45, Marta ha messo le cuffiette ed è partita in quarta. Ore 7:30, siamo rientrati sul cammino di Compostela. Onestamente pensavo che non l'avremmo più rivisto in Francia, perché pensavamo di tagliare fuori la cittadina di Pau per andare dritti verso la costa della Francia, ma abbiamo visto che comunque seguendo il cammino ancora un pochettino evitiamo le strade asfaltate e allunghiamo solo di 4 km. Quindi fino a Pau continuiamo sul cammino. Più che asfaltate saltiamo le strade trafficate. E sono le 8:30, siamo arrivati in cima alla collina e abbiamo trovato questo punto di sosta per i pellegrini del cammino di Saint-Jacques-de-Compostelle. Inizialmente abbiamo pensato di fare solo una pausa, però abbiamo visto che c'è uno spazietto dietro a questo arbusto che abbiamo un po' allargato e potrebbe essere il caso di mettere proprio qua la tenda, perché mettono pioggia stanotte e il vento spinge in questa direzione, quindi saremo esattamente coperti da questo enorme cespuglione. Sembra proprio una bellissima idea che tra l'altro è venuta a Marta, e dico tra l'altro non perché sembra strano, ma perché è quella meno esperta di campeggio, e quindi ci metteremo proprio qua dietro a questo cespuglio. Eccola là, addossata al cespuglione, che è un bel grande alloro. E tu dirai, e allora? No, è alloro. E considerando che il vento dovrebbe spingere in questa direzione, abbiamo proprio l'alloro che ci salva. Ore 9, è tutto pronto, adesso ci mangiamo un po' di pasta fredda, precotta, pronta, con speck, robe miste. Diciamo che è facile, pronto e ha un mix di carboidrati, proteine e grassi che ci va bene. E diciamolo, dai, non è male neanche il sapore. Meglio del pesce. Ma peggio della carbonara. Sì. Allora, l'aspetto non è che sia così invitante. È per te. È per me.